Quinta corsa, 4 anni al via, sono in 11. 1 Badu di Gioiosa, Carlo Dorovic, 2 Baltimora dei Mag, Nicola Bortolotti, 3 Holly Molly, Roberto Vecchione, 4 Blue by Pell, Loris Farolfi, 5 Black LL, Tommaso Gambino, 6 Berlino, Vincenzo Piscuoglio. Seconda fila, 7 Batman GF, Roberto D'Alessandro, 8 Bruno, Andrea Vitagliano, 9 Brio Gual, Paolo Leoni, 10 Brunello Grimm, Giuseppe Citarella, 11 Brevert Zac LG, Roberto Faticoni. Parte piano Berlino. L'errore di Holly Molly e quindi Blue by Pell che prende facilmente il comando davanti a Baltimora dei Mag. Poi l'1 di Badu di Gioiosa, prova a codarsi terzo Brio Gual, vediamo se riesce la manovra Paolo Leoni. Sì, e quindi si mette terzo con Brio Gual, intanto va in via i primi 200 metri in 14,5, ha preso già un paio di lunghezze la figlia di Oro Puro Bar di Loris Farolfi che conduce davanti a Baltimora dei Mag, Brio Gual, poi Badu di Gioiosa, intanto 400 in 29,8, siamo sulla seconda curva. Se avanzano all'esterno vediamo il numero 5 di Black LL, anzi il 9 scusate che anticipa Paolo Leoni, anticipa Black LL, si pone direttamente al largo di Baltimora dei Mag e avanza. Intanto fa fatica a tenere un po' il ritmo Baltimora dei Mag, cerca di scavalcarla Paolo Leoni e riesce nella manovra e quindi si mette secondo dietro a Blue by Pell. Terza Baltimora dei Mag, al quarto trovato posto la corda anche Black LL, poi ancora Badu di Gioiosa. Poi Brunello Grimm che avanza al largo, il chilometro in 1,15,6 con sempre Loris Farolfi e Blue by Pell in vantaggio su Brio Gual. Poi Baltimora dei Mag richiesta, Black LL al largo avanza Brunello Grimm che sembra quello più incisivo, retta di là passata in 14,5. Siamo sulla curva finale con Blue by Pell che si trascina sempre come un'ombra Brio Gual che ora sferra l'attacco, poi avanza anche Brunello Grimm, ultima curva passata in 15,7, sono un po' stanchi con Blue by Pell che cerca di difendersi da Brio Gual che l'attacca, Brio Gual appariglia l'avversaria, ultimi metri, Brio Gual che mette una testa davanti, Brio Gual che viene a vincere davanti a Blue by Pell, al terzo Brunello Grimm, poi a distanza Black LL, 1,15 secco la media al chilometro per il Varenne di Paolo Leoni che ne cura anche il training in collaborazione con Michele Favaron per la scuderia Trio, viene a vincere in percorso d'attacco e batte la favorita Blue by Pell con pieno merito dopo percorso per gran parte esterno Brio Gual e Paolo Leoni alla quinta da Cesena.